Questo doveva essere il mio per sempre felice e contento! Credo che dovrai continuare a cercare. Preparati ad entrare in un mondo di dolore! Devo aggiungere altro. Che barba! Ademmi anche a me! Un giorno non scoprirete! Io restituirò dignità al mio anno! Buongiorno! Buongiorno, buongiorno, io sono Luciano! Buongiorno a te e a te e a te! Avrete la vagina, Siree. Grandioso! Coraggio, pelandrone! È ora di un pompino! Un ragazzo incontra una ragazza! Ti devo decapitare! Mio padre è morto! Qualcuno può fare un lavoretto a Shrek? Vedrò cosa posso fare! Basta! Lo sono tagliato per Pokémon! Pensa, Elsa! Piena di parassiti! Mi avevi già convinto a piena di parassiti! Spero per te che qualcuno stia memando! Sto memando! Non dimenticare di pagare Fiona! No, di certo, caro. Shrek! Sono fiero di chiamarti Cazzone! E io sono fiero di chiamarti Re Finocchio! Il re è morto! Cos'è che un principe deve fare per avere un crescento invecchiato? Chi vuole unirsi a me? Chi vuole il suo cazzo? Non ti dimenticherò mai! Tu sei il Fiona! Presto saremo solo tu, io e Sam's. Shrek! Sì? Io! In che senso? Stai per diventare padre! Più! Che bello! Sono contenta! Porca ma... Non so il sesso! Permettimi di espirarti! Quando una mamma gatta e un papagatto stanno insieme! Sei una retta! Due settimane passate solo a pescare mutande! Stravedrai per il mio culo! War Chess? Che nome elegante! È War Chess Estro! Cerchiamo uno che si chiama... Che ha lanciato l'incantesimo più bestiae? Non esiste sapore più dolce della Maria! Deve essere uno spacciato. O sei qui? E tu cosa dovresti essere? Una specie di giga chat? Smettila, Arthur! Io non sono Arthur! Io sono il gigante corazzato! La cosa mi imbarazza una cifra! Fermi lì! La nuova mascotte? La chiappa! L'ora di prendere spazzolino e pizzellino! Cosa? Sei un pizzellino! Noni! Mia brava gente! Ho le tette! Auguri per il nuovo crea-cazzi! Che cos'è? PlayStation 4! Avanzate! Tutti dentro! Subito! Non mi scappa! Voglio il succo di frutta! Sono il nuovo re di una cosa tu sarai re! Ossia degli stupri riscotti! Comincia a cantare! E ora si muove in buonasera! Chiuso in mezzo al traffico bestiale del me sei! Non puoi mentire! Ah, il contrario! Irar! Muka! Non puoi mentire! Una bugia a fin di bene! Solo per far star bene qualcuno! Non posso crederci! Io una principessa! Devi scopare qualche eroe! Avrai degli assaggiatori! E che cosa fanno? Assaggiano il cibo per assicurarsi che non sia... Da sarai sano e salvo con tutte le tue guardie del cupolo! Grazie, Coinkmer! Tu diventerai mio padre! Sì, certo! Senti, sto cercando di succhiarti le biglie! Saprò che ho preso una botta! Oh, c'è qualcuno! Il maligno trova la porta aperta! Questi sono i demoni educati! Possano la porta, sono cortesi! Sapevo che dovevo tenere la bella! Allora, qualcuno di voi è interessato a un anime? Eeeh, no! Quello era il tuo simp... Chiariamo questo, cocco bello! Da adesso in poi! Cocco fresco mangerai! Tu stasera tromberai! Una terapia di grido anime! Non credo proprio! Ditemi cosa vedete! Vedo un cazzo arcobaleno! C'è un uccellino! Sta cercando di volare! Era lì che voleva volare! L'uccellino del lago mare! Senti... Ehm... Bella atmosfera! Pensavo che servisse bella atmosfera! So che vuoi che io sia un sapone! Giovanotti ha tentato di mangiarmi! Mi sento una poppona! Tutto ruote! Devo ammettere che Shrek e Azzurro mi infuocano! Adesso ti pino! Tornerebbe a strofinare la vaccina! Pucci! Hai permesso di non far loro del senso! Shrek ti scopirà presto Azzurro! Non ti rendi conto che Shrek è un piede? Hanno un pianoforte! Questo è piano piano! Ci concideteli tutti! Tranne... Il ciccione! Ma tu fai boh di scemi! BARBERO! Professor Merlino, serve un cazzo! Che ne dici del mio cazzo? È così durissima! Su via! Lisso, lisso! Stoppiavento! Sono stato abracadabrato in cadabra... Sembri una squalida pinza! Pinocchio! Cacca! Prestami 5 dollari! No, non voglio! Devo darci da mangiare ai piccioni! Non ci avevi detto che eri in una... Commedia! Prendiamolo! Ci penso io! Hai rotto il cazzo! È una stella, gente! Io ti amo! Non può raggiungere lo stato emotivo senza lo smurro! L'ho appena perso! Con questa spada io ti trafisso! In bocca a pupo! Fammi indovinare... Arthur! Sono Shrek, imbecile! Ora sta fermo! Azzurro di capitolo! Questo che significa? Il cazzo! Se fossimo rimaste dove io suggerivo, ora mangeremmo cuori! Sì! Sazita! Sì! Sazita! ZITA! Ah! Alto preso avattivo! Ciuchino! Siamo stati bibidi-bobidi-bobidi-bobidi-bibi Il gatto è incinto del cavallino! Testata atomica! Scusa! Bella fiucca! Eh? Tigle! Se chiamato karlas riparammo il vetro! A FATASSIGA! Diamoci dentro, squadra coplo! Credevo ci fossimo accordati sul nome Squadra Antimafia! Là c'è una ragazzina che ci sta pisando! Plata che? Ti brucia la vagina! No, per favore! Shrek, stava per ucciderti! Ti ha salvato la squadra! Sono qui che la mongola E vivono le donne C'era in me la forza di una formica Sono un coglione innamorato Di che Shrek? Vuoi non caccarmi il cazzo? Ciao, bastardo! Azzurro! La sistemiamo da orco a fagiolo! Ho un'idea migliore! Uccidetelo! Azzurro! Fermi tutti! Art? Bene, bene, bene No! Il mio per sempre felice e contenti è quasi completo Io non intendo rinunciare al mio Ho qualcosa di speciale in mente per te Patetico Non so per quanto tempo riuscirò ad andare avanti Ora saprai come mi sono sentito Che cosa c'è ora? Magari dovrai darti una frenata Artur ha l'aspetto di un re o no? Robinerai le cose questa volta Assicuratevi colpire azzurro Nel punto giusto La scatola Giniu! 12 Secondes LATER Sono di nuovo me! E io non sono te! Credo che il ragazzo sarà un pagliaccetto Facciamo un po' di bambini Many months later Mio padre, Shack Sento odore di piccolo Goku AAAAAAA UUUUUUUUUUUUUUUUUU SONS BRRRRRRRRRRRRRRRRRRRR Grazie per aver visto la mia YouTube Poop Shemok Terzo Ora prima che scriviate nei commenti di fare shemok e vissero felici e contenti Voglio che questo video raggiunga le 100.000 visualizzazioni Oppure mi supportiate su Patreon Quindi condividi via il video ovunque Ringrazio i miei Patrons e alla prossima Ora che facciamo? Papà non puoi morire Papà ti prego non vorrei farti fregare così Papà non morire idiota